Grazie a tutti. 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 Salutiamo. Grazie a tutti. Muraturi. Grazie. Moraturi. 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 ... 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 Sì, combattere. Attaccavo, attaccavo, attaccavo. A vostro zappito. Combattere. Sì, attaccavo, attaccavo. Sì, combattere. Sì, attaccavo, attaccavo, attaccavo. Sì, attaccavo, attaccavo, attaccavi. Pronta, Sule. Moratori, moratori, naturi. Salutiamo. Moratori, sè, sè. Eppegnatamente. Moratori, moratori, moratori. Sì, attaccavo. Sì, attaccavo. Sì, attaccavo. Attaccavi. Lo fai, lo fai, lo capri. Lo fai, lo fai. Lo fai, lo capri. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, no, no.